Musica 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 Ciao ragazzi Siamo sopra al carro dei vincitori Al carro attrezzi No Se volete gustarvi questo video Sono caduto Sono sparato Ricordatevi di mettere l'hashtag Vivi è un nabbo Vivi è un nabbo perchè ho usato tre pozioni adesso Senza volerlo Esatto per questo momento Ok non ci sono più i coriandoli Picchiamo questo monocolo ragazzi Di nuovo i buchi Aia i buchi ti non dico Ma le bombe non si possono tirare non si possono respingere Ma che cacchio Di nuovo lui Lanceri le magie lanceri le magie Dai veloce Guarda quanto gli togliamo Ma è una trasfusione di lacrime Guarda tutto Attento Ma che cazzo lanciare le laggi laser Dove sono io? Dai aiutami tu con le laggi Dai io lo faccio Aspetta salta Perché ci sono i buchi Come fai a sapere quando deve sparare lui? Si vede dagli occhi Nooo Non è mai impossibile schivarlo Quando sono in agitazione L'ho ucciso L'ho ucciso Tu solo l'ho ucciso Io l'ho ucciso Ah Io ho ucciso e mi merito una bella pomicetta con la ragazza Aia Ah pensavo che c'essi con me No Vabbè Mi sta uscendo un pipistello dal naso Mia piglia tutte le cose Raffa io non ho pozioni Non ho pozioni Oh E che palle tu gusta Ma no nell'oscurità Pure la merda C'è guarda La meba Pieni nemici Pieni nemici Ci chiudono da tutti i lati Si Pappo Pappo Ladri del cacchio Dai da strapazzo Moneta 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 Mi ha rubato la pera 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 Puppa pera pera Punghi funghi funghi Aspè lascio la Puppa pera Minchia non dando niente 23 Eh perchè siamo diventati pochi Ah così funziona Ti do più vita capito Ah ma dico Ma me lo potete dire Ma dai Ma faccia di intuito Ma lo sapevo Io premo ve lo giusto Ecco perchè ti do poco Ma devi andarci all'intuita Logica Beh ma se non ve lo spiega nessuno Boni come faccio io A saperlo Forse tipo con la palla di fuoco Le brucio uno solo Invece con l'attacco life Le brucio in massa Veloce Veloce Come si chiama queste? Stalactiti o stalactiti? Stalactati Bravo Non sei caduto nel tronello Mi compiaccio Che cos'è sta cacando? Stavo leggendo un giornale Toggo 7 con x E 8 Se non y 8 E' un critico Ma quant'è che hanno usato quella magia? Da molto tempo L'ho preso in pieno ragazzi Troppo potente Troppo potente Ma c'è poco da fa Dallo solito livello Perchè non ci potenzia niente per adesso? Perchè quando finisci tutte cose No Di solito Ti dava 9 Ma quando arrivi a 9 abilità Ma se tu ci fai caso Si A parte dalle tacchette dico Eh Delle tacchette Durante non lo so Durante? Durante il gioco Non so perchè Ma ma quanti mostri? Che ci sono? Fidistelli rossi armati Wow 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 16 Wow 9 5 Boom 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 Mi raccomando Non perdere la notte Con la spada di quello Cosa ti ha dato? Una nuova arma? O no? Marco vissi per avere informazioni Ah l'ha messa dentro la bocca Della rana forse Vabbè? Si si Melalimori Guarda com'è bene Guarda com'è piange Melalimori Ma questo è pugnani Merda È velocissimo Chissà se fa qualcosa quando si blocca Madonna cara Madonna Vivi la vita non ce l'hai la pozione No Devi rinimare Ma io lo sai che è tutto Non sbaglio Non sbaglio Ah si ci sono le cose Ok non lo sapevo Non lo sapevi No cioè lo immaginavo però non l'ho fatto Ma mi chiediamo qualcosa Si Penso Ma è bastantissimo quando non c'è le cose Cazzo Sono morto Sono morto Veloce Veloce Sei morto Sei morto Sei morto Non mi fa rinimare Non ho più pozioni A posto L'abbiamo perso L'abbiamo perso Niente non vadovo manco scappare Però ragazzi Mi spezza Minchia 4 di forza bravo Ora mi faccio pure io Mi interessa niente Ora si che faccio il danno Eh andiamo a prenderci le pozioni Si Si Sicuro Sicuro Non ce ne ho 3 Ma ne ho più oltre 2 con la mia Vabbè Mi devo andare a vedere pure le armi Ma me l'hai fatta prendere una sola Mori male Mori male Minchia attento Piange perché avevo ucciso la mia Eh vabbè Fammi rompere i vasi così Direttamente qualcosa subito E vedo i disfassamenti di coglioni dopo Basta Y Facile Guarda quanto gli togliamo Minchia niente ragazzi Troppo forte Attenta per uno che non so stronzo Eh ma troppo forti siamo ragazzi Io ho fatto una pozione No Pozione No non avevo moltissima vita Se mi tiravi pugnano Mi scavazzava avevo paura che mi uccidessi E' morto in pratica dai Vabbè con l'attacco forteggiato Non so se ho visto bene ma 25 O era lui che ci toglieva un casino Lui aveva 35 Eh vabbè ma noi 15 tipo Poi in due Vabbè Guarda come rimane tipo l'animazione di col dei pugnano Oh è morto Cazzo Ma si è suicidato Si schifo Ci sei buttato da solo Attento se schizza un po' di lava ti fai infoma Sto bene Ragazzi Sto bene Ragazzi mi hai detto di mettere pollice in su mi raccomando Eh lui l'ha detto Minchia che bello Dove spunta? Dove spunta? Dove spunta qua? Uuuu Ti sei infilato nelle orecchie Uuuu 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 Non è valido Non è valido Sono più forte Me la limolo di nuovo io Me la limolo tutte io da ragazze Non è valido Io sono il playboy di questo gioco Non è vero sono stato io Uuuu Io sono il playboy E perchè io sono il gianto domani quindi ti lascio fare Si è vero te l'hai presa Vabbè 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 Aumentati Mi pesa Eh io rientro Tu sei morto o non sei salito in river Si soffra In comoda bestia La serante Va bene Ragazzi L'episodio finisce qui Io che mi limolo un'altra ragazza e un'altra principessa Ma le limolo tutte io in questo gioco Quante sono? Quante sono? Venticinque forse Tutte venticinque No quattro forse Quattro meno Ah le prime due e tu o le seconde due io Oh oh le seconde due Non ci può sentire Le seconde due io sono acculturato lo posso dire Ragazzi ma il limolo tutte io basta Quindi se volete che venivano tutte le ragazze Della principessa del gioco Ma siete hashtag LimoneMarco Se no hashtag sosteniamovidi Mi raccomando ragazzi sostenetemi No Eh non toccarmi Limoname No No ragazzi sto scherzando Eh pollice in su ragazzi Commentate condividete Al prossimo video TAC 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 TAC